La nostra clavella! Ma chi sei? Miedo una suona! Una suona? Una suona! Questi fori, ce ne piace! Non uccidere la suona! Altro che suona, non uccidere gli idioti! Urrà! Evviva, siamo salvi! Mi abbiamo pregato! Prendeteli! Forza idioti! Pierre! Mi chiamo Pierre! Guarda, guarda che scemi! Quanto belle! Quanto belle! Ma non si sente belle? Allora, sorti di l'aurore! Au nom de la lua, si s'arrête! Peppino! Mamma! Mamma! Signora ambasciatore! Mamma, ho guidato una moto! Una moto vera! Davvero? Sì! Peppino! Papà! Non ti lasceremo più! No, mai più, mai più! E voilà! Grazie a tutti.